Siamo passati in battaglia. Guardi, ci sono. Padrone d'attacco pronto all'uso. Padrone d'attacco di canzone. Un cerchino a terra! Un cerchino a terra! Un cerchino a terra! Un cerchino a terra! Un cerchino sistemato! Versaggi! Non siamo più in battaglia. Un cerchino a terra! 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 E' andato. Delchino sistemato! Delchino! Delchino sistemato! Delchino sistemato! Dua di trono. Drone d'attacco pronto all'uso.